Vorrei uno spazio, dove raccogliere deformando le linee di forza ogni minuta lacrima in una ciotola d'ametista, per trasformare ogni dolore in speranza. Vorrei splendidi soli, coltivarne i raggi per disgelare l'anima, riaccendere gioia come pietra preziosa, mutare come una farfalla lontano dai pocondriachi illusioni, e migrare verso il nobile coraggio, disegnare nelle profondità del cielo le nostre linee di pace e tracce di passione.